Siamo a Istanbul e siamo nella piazza più famosa che si chiama Piazza Taksim e oggi faremo una passeggiata. Sarà un itinerario che potete adottare dove vedrete in una giornata un po' tutto quello che c'è da vedere, almeno delle cose più importanti, principali, le più famose. Io dopo 10 anni che vivo qui continuo ancora a sorprendermi, continuo ancora a scoprire nuovi posti, nuovi luoghi, nuovi musei, strutture eccetera. Siamo proprio nella piazza principale e da qui partono tutti i tour principali. Solitamente si prenotano gli hotel qui in zona, quindi non sarà difficilissimo, anzi molto facile trovare questo posto e da qui poi cominciare questo itinerario. Partiamo. Questo luogo nasconde nei suoi vicoletti delle vere e proprie sorprese. Come vedete adesso tutte le persone in questo incrocio vanno avanti o indietro, ma nessuna andrà a sinistra, e a sinistra c'è la Santa Trinità, una bella chiesa, e adesso ci andiamo. Dopo pochissimi metri, come vedete, raggiungiamo l'entrata della chiesa. Adesso usciamo e ritorniamo nella via principale e continuiamo la discesa. Allora, io non mi fermo quasi mai in questi posti, che sono dei ristoranti meglio chiamati locanda, perché non sono dei veri e propri ristoranti, ma potrebbero essere una buona scelta per quelle persone che magari non leggendo bene il menù in inglese o in turco possono venire qui e vedere direttamente quello che c'è da mangiare, quello che vogliono, indicandolo semplicemente. In base a quello che vi fate mettere nel vassoio, alla fine pagate. Continuiamo con il nostro itinerario. Di fronte a me sta arrivando il tram, quello turistico, famoso, rosso. Prima che ci facciamo investire ci spostiamo. Eccolo qua. Adesso per esempio sono nella parte superiore di questa via infinita, come vedete. Nella parte superiore ci hanno detto che c'è il terrazzo all'8° piano e anche qui non siamo mai stati. E adesso stiamo andando nella parte dei sotterranei. Allora, ci hanno spiegato che questi sono i sotterranei, però molto poco conosciuti, infatti non c'è nessuno anche se oggi è sabato, e da questi sotterranei passavano le persone nobili per non immischiarsi con noi, con le persone, diciamo, i comuni mortali, e andare in sicurezza da un posto all'altro. E da qui potete vedere che le persone camminano sopra. Ora usciamo e andiamo al terrazzo. Qui stanno facendo un hotel, quindi è molto in costruzione ancora, come vedete. Ecco, se venite qui avrete super privacy. Almeno per il momento è così. Successivamente, quando sarà hotel fatto e finito, sarà un poco più difficile, ma se vi affrettate potete avere un momento romantico, tranquillo, riservato per voi se venite con il partner. Santa Sofia, la moschea blu, le isole dietro. Ed eccoci qua di nuovo nella via principale. E piano piano stiamo raggiungendo uno dei miei posti preferiti, che mi piacciono di più, che si chiama il Passaggio dei Fiori, e ce l'ho proprio qua davanti. Ecco.
Eccolo qua, questa è l'entrata. Entriamo. Ci sono anche delle taverne, così a destra e a sinistra. E in questi posti si può mangiare, si può bere. È uno dei miei posti preferiti su questa via. E solitamente per cultura si beve un alcolico, qualsiasi cosa si mangi, che si chiama rakia ed è molto alcolico. Come vedete non potete non venire in questo posto, in questo luogo, e questa tappa è assolutamente da aggiungere nell'itinerario del proprio viaggio in questa bellissima città. Da lì siamo entrati comunque e non usciremo sempre dallo stesso posto, ma bensì usciremo da questa porta secondaria sul retro e andremo adesso a mangiare perché non ho ancora pranzato e anche voi, essendo che magari avrete il tempo limitato e vorrete magari mangiare una cosa al volo, qui a destra c'è subito una pescheria famosissima che fa dei panini super di qualità con salmone affumicato eccetera, e trovate veramente di tutto. Adesso ci andiamo. Eccolo qui. I prezzi sono anche molto onesti, i giusti per la qualità che viene offerta. Come vedete gli ho già dato qualche morso perché è veramente buonissimo, non ho resistito ed è enorme, davvero enorme e super consigliato. Continuando con il nostro percorso, a sinistra, ciao, troveremo a sinistra una chiesa bellissima, la mia preferita di questa via, che è proprio qui adesso alle mie spalle. Adesso ci entreremo. Questa è la chiesa di Sant'Antonio e davvero è stupenda. Non so se questa moto è del parroco, però usciamo fuori e continuiamo con il nostro percorso e andremo di nuovo verso sinistra. Anche questo negozio di dolciumi è super famoso, è una grande catena qui. Ora stiamo salendo sopra al terrazzo di un ristorante bar che vedevo sempre su Instagram, ma non ho avuto mai la, diciamo, possibilità di salirci o l'occasione. Adesso siamo sull'ascensore, sesto piano. Sicuramente di sera con le luci ci sarà un ambiente ancora più bello, ancora più interessante, ma anche di giorno, non scherza. Torre di Galata, Santa Sofia, Moschea Blu, stupendo. Wow! Non so se si capisce, ma c'è un effetto infinito assurdo. Continuiamo.
Ora c'è un'altra chiesa alla nostra sinistra, molto bella, una di quelle in cui non ci sono ancora mai stato. Non c'ero mai stato, come dicevo, è davvero molto bella. Ci sono un po' di scalini da fare, ma infatti c'erano molte meno persone rispetto alle altre, perché sicuramente ha una porta molto più piccola, come potete vedere adesso, piccolina, più nascosta. Parole, parole, parole. Adesso andiamo in una cioccolateria molto famosa, non ci sono mai stato, ma sembra bellissima. Qui c'è anche subito dietro una chiesa. Molto buono, è un cioccolato davvero molto buono, si vede la qualità, si sente, veramente un posto consigliato da aggiungere, prima volta anche per noi, ma super consigliato. Siamo appena usciti da questa pasticceria e ci sono dei vicoletti così meravigliosi, super consigliato. Qui eravamo noi prima. E andando avanti ritorniamo alla via principale. Casa Botter, super consigliata anche qui, una galleria d'arte molto carina, entrata libera quindi non a pagamento. Invece questa a sinistra è una caffetteria molto carina che mi dà sempre un'energia molto buona, molto rilassata, ed è una caffetteria turco-germanica ed è allo stesso tempo anche una libreria. Se sarete arrivati a Cremeria Milano, questa gelateria è veramente buonissima, vorrà dire che avete finito la via principale Istiklal, complimenti. Però finisce quella e ne inizia un'altra altrettanto carina, un po' più diciamo corta sicuramente e quindi ovviamente con meno negozi, però molto molto carina, che porta alla Torre di Galata, che è una torre bellissima, simbolica, è da fare assolutamente, da aggiungere al 100% nel proprio itinerario per un viaggio a Istanbul. Come c'è scritto qui è la via della poesia e infatti sono tutti musicisti, artisti, molto molto carina. E sopra di voi camminando avrete questa poesia scritta per tutto il viale. In realtà è stata fatta per leggerla dall'alto, quindi ora non so cosa c'è scritto. Questo è un negozio che ogni volta che ci passo c'entro perché ha degli oggetti veramente unici, molto originali, di design molto carini.
negozio che mi piace tantissimo, davvero molto carino. E siamo arrivati a uno dei posti più strani, più interessanti di questa zona, esattamente questo museo dei gatti. Se dovessi reincarnarmi, vorrei reincarnarmi in un gatto nella prossima vita, però che vive a Istanbul. Usciamo fuori. Usciti da questo museo dei gatti, subito vicinissimo avremo la Torre di Galata. Si comincia a intravedere. C'è una leggenda pure che dice che con il partner con cui vai sopra ti ci sposi. Anche questa è una tappa da avere assolutamente nel proprio itinerario. Adesso, punto fondamentale, un piccolo, diciamo, consiglio. Allora, si acquistano i biglietti da questo tram simbolico rosso, ma costano davvero tantissimo, e anche se uno vuole andare su, ci sono davvero tantissimi scalini da fare per arrivare fino in cima, non c'è l'ascensore e in più le scale non sono neanche giustamente come si può immaginare larghe, sono super strette, e con questo caldo, se venite in estate o in periodi caldi, è davvero faticoso. E soprattutto un altro punto a sfavore è che c'è sempre questa fila. Il consiglio che io adesso andrò a dare, al posto di farsi come dicevo, tutti questi scalini, noi andiamo subito a destra nell'hotel a fianco, e adesso venite con me. Voi basta che entrate in questo hotel e poi prendete l'ascensore. Una volta che uscite avrete, prima che vi faccio vedere il panorama a sinistra, voglio farvi vedere il panorama a destra, ed è spettacolare, soprattutto in momenti di tramonto. E avete in fondo lì a sinistra Santa Sofia e mezza Istanbul praticamente sotto i piedi, e questa parte si chiama il Corno d'Oro, non è il Bosforo chiaramente, che è molto più grande, ma è il Corno d'Oro. Tornando a noi, girandoci a sinistra, avremo praticamente lo stesso panorama che si ha dalla Torre di Galata dall'alto, ma siamo arrivati in un secondo con l'ascensore e ci sediamo e ordiniamo un aperitivo. Incredibile. Dopo anche questa tappa continuiamo con la nostra discesa e andiamo sempre più vicini verso Santa Sofia. Allora, venendo poco più giù dalla Torre di Galata c'è questo bar, ma non è solo un bar, della Lavazza, e ha l'entrata del bar e a fianco una piccola entrata che a primo impatto, con un primo sguardo, non si capisce cosa sia. E venite con me perché ha un ottimo terrazzo meraviglioso, l'entrata è libera e si possono fare sopra le foto, e le foto sono a pagamento se si fanno fare, diciamo, in modo professionale, altrimenti
totalmente gratis. Di solito qui ha la password per entrare, infatti non mi ricordavo, ma l'avrei chiesto al bar a fianco. Infatti qui c'è la password, però la porta è aperta oggi, forse perché è fine settimana. Io solitamente cerco di venire in settimana e nulla. Comunque le scale sono un po', sono 2 o 3 piani se non sbaglio, ma ne vale la pena. Questo è un posto invece dove io ci sono già stato diverse volte. Per lei sarà la prima volta. Alla fine ci sarà una porta così che entrandoci o uscendo, eccola qua, un panorama, vedrete adesso, stupendo, wow, con Santa Sofia di fronte, Moschea Blu, il palazzo del sultano, una nave militare, c'è praticamente di tutto. Adesso stiamo uscendo e riprendiamo con il nostro itinerario. Siamo sul ponte di Galata, che è un ponte praticabile così a piedi, pieno di pescatori, e sotto questo ponte, adesso vi faccio vedere, è pieno di ristoranti di pesce. Dietro c'è sempre la torre di Galata. Si scende da queste scale. Si scende da queste scale, come vedete, e sotto ci sono tutti i ristoranti di pesce. Quante navi e quante categorie diverse, militari, crociere, barche private, battelli turistici, incredibile. Qui c'è scritto che è vietato pescare. Piano piano ci avviciniamo al tramonto di questa città che è davvero spettacolare. Da queste macchinette si possono acquistare la Istanbul Card, è molto facile e si può pagare anche direttamente con il POS o con i contanti direttamente, e potete poi così prendere tutti i mezzi qui a Istanbul, come metro, tram, battelli, qualsiasi cosa. Se si configura direttamente nell'app funziona anche così con il QR. Siamo sul tram e tra qualche fermata, quindi 3 o 4 molto velocemente, saremo arrivati all'ultima tappa, che è appunto Santa Sofia e la Moschea Blu. Piccolo consiglio, ma questo è un mio punto di vista, essendo che noi abbiamo cominciato il tour dalla piazza Taksim a venire a Santa Sofia, era tutta in discesa, quindi molto più facilmente, non tanto diciamo difficile, perché se fosse stato al contrario sarebbe stata tutta salita, cosa che io non consiglierei assolutamente e che ho sempre evitato, ho sempre fatto in questa maniera. Scesi alla fermata Sultanahmet, che sarebbe appunto la Moschea Blu, si raggiunge direttamente sia la Moschea Blu che Santa Sofia. Dietro agli alberi abbiamo Santa Sofia e tra un attimo ci arriviamo, ma subito su questa piazza c'era l'ippodromo. Vi faccio vedere qui. Tutta quest'area, tutta questa piazza con i pilastri che si cominciano a intravedere. Dietro c'è la Moschea Blu. Questo è il museo di Santa Sofia e qua ci sono questi pilastri che ho sempre visto. L'unica cosa che so e che mi ricordo è che erano appunto sotto terra
di qualche metro, perché originariamente in realtà era quello il livello della terra. Abbiamo scoperto che questo obelisco, questo pilastro è stato commissionato e creato in Egitto, nella zona di Karnak, da un faraone nel 1479, pensate, avanti Cristo, quindi 3500 anni di storia. Questa parte però è diciamo, dell'epoca bizantina, perché poi venne portata a Istanbul, allora Costantinopoli, nel 300-400 d.C., via mare con delle navi, tutta questa parte superiore, e questa parte inferiore invece venne messa successivamente, e venne messa appunto su questa piazza, che era la piazza dell'ippodromo, cioè era l'ippodromo in tutta quest'area, e venne inserita insieme agli altri pilastri qua dietro per bellezza, appunto, e simbolo di potere, ecco. Questa qui piccolina, che era il pilastro del serpente, se non mi ricordo male, e poi ce n'è un'altra dietro. Ecco qui la storia in turco e di qua in inglese. Riprendendo il nostro percorso, girandoci da questa parte, possiamo entrare dentro la Moschea Blu. Non so se ci si rende conto dell'immensità, della grandezza. Ma sono davvero enormi. Qua ci rimetteremo le scarpe. E mi avevano dato questa mezza gonna da rilasciare qua. Perché avevamo i pantaloncini. Davvero molto carina, siamo di nuovo nell'atrio qui fuori. Tra un attimo andremo a Santa Sofia qui a fianco, ma non entreremo perché costa tanto. Adesso siamo nella piazza dietro la Moschea Blu, c'è qui un parco enorme, bellissimo, super verde, con le fontanelle, e davanti a me ho la Basilica di Santa Sofia, sua immensità. La Basilica di Santa Sofia. Ci hanno salutati e noi abbiamo salutato di rimando. Oggi è sabato, quindi è veramente super affollata, persone buttate anche sulla parte del prato. In settimana è un po' di meno. La popolazione di turisti. Ci stiamo avvicinando, come vi dicevo prima potete arrivare con il tram molto facilmente, e avete qui la piazza, come dicevo, di Santa Sofia, e sto vedendo per la prima volta anch'io delle persone su delle cupole. Non ho la minima idea di come ci sono saliti, mi informerò assolutamente. E questo è tutto il parco, tutta la piazza di Santa Sofia, con dall'altra parte la Moschea Blu.
Se siete arrivati quindi a questa piazza con la Moschea Blu dietro e Santa Sofia dall'altra parte, vuol dire che questo itinerario, almeno quello che consiglio io, è giunto al termine, e poi si fa anche sera, ci si stanca perché si cammina tanto. Per tornare invece, la cosa che consiglio di nuovo è prendere il tram con cui siamo venuti qui, al contrario, e scendendo all'ultima fermata, appunto Kabatash, che una volta scesi lì ci si collega con la funicolare alla piazza Taksim, da dove siamo partiti questa mattina, e poi da lì c'è l'hotel in zona, anche sempre a piedi, senza l'utilizzo quindi di taxi o altro, si torna tranquillamente in hotel. Siamo giunti al termine di questo video, e se avete domande sui posti in cui siamo andati o qualsiasi altra domanda potete chiedermeli pure nei commenti, e più che posso cercherò di rispondere.